C'è quel bullo di Boss! Ma cosa ci fa? Voglio vedere il circo e voglio un posto in... Vi siete divertiti amici amici e questo è ancora di arte! Colfette e... Facciamogli... Che nicetta imbranata! Boss, non ci prendono in giro gli altri quando sbagliano! Sei solo un bullo, Boss! Noi tutti te, siamo tutti per uno I più potenti per noi sono nessuno C'è un gatto bullo che vuol comandare Noi ne vogliamo tutti, lo facciamo scappare Ma attenti a Boss, perché è un bullo vero Ma sei già tra i gatti anche troppo fiero Con tutti i gatti si crede o è sta E la colpezza la giornata rovinerà Si vuole mangiare tutti i suoi crocettini Fare dispensi ai gatti e vicini Ma noi da Ficchetti sappiamo l'agire Che post, il pre-potente dovrà starci a sentire Che devi perfetto e vuoi fare il bullo Ma te l'ho da Ficchetti!